Ciao Elena, benvenuta a Giffoni, sono molto felice che sei qui. Ciao Elena, sei bravissima e bellissima, benvenuta a Giffoni. Ciao Elena, benvenuta a Giffoni, mi sei piaciuta tantissimo nel film Alaska, sei una grande, un bacio, ciao. Perché grazie al tuo modo di recitare hai fatto immedesimare lo spettatore nella tua realtà. Ho adorato la tua interpellazione in Italo, ti stiamo aspettando, benvenuta a Giffoni. Qua voi siete tutti di un pezzo, poi c'è in più il fatto che siete maschi e che non giova mai alla conversazione. Ma lei lo sa che le donne parlano in media tre volte più degli uomini? Sì, questo lo sono aspettato. E se poi consideriamo che siciliani non è che si dilunghino così tanto in discussioni diciamo tre volte in meno della media, allora tre per tre fa nove volte in meno. Il che è incredibile, non ci avevo mai pensato prima. E quindi? E quindi a fare i maci si finisce per rincorre l'Italia Pamplona, se capisci che cosa intendo. Ecco, ecco. Io non lo dico per difendere il genere, però noi donne siamo migliori. Ciao Elena, sono qui a Giffoni, ti sto aspettando. Sei stata fantastica nel film Alaska, la tua interpretazione è piaciuta un sacco. E quindi sono molto emozionata di vederti e ci vediamo qui. Ciao Elena, sei una bravissima attrice e ha adorato la tua interpretazione nel film Alaska. Complimenti e benvenuta a Giffoni. Ciao Elena, sono molto felice di averti qui a Giffoni e non vedo l'ora di incontrarti in sala per discutere sul film Alaska, nel quale ti ho apprezzato tantissimo. Mi piacere molto di farlo, per lì che fanno le risse. Frate, ti ho chiesto scusa, l'abbiamo già parlata. Non succederà più. Sei bellissima e bravissima e nel film tutto parla di te e sei stata fantastica. Ti adoro, sei bellissima, mi è piaciuta un sacco la tua interpretazione e in tutto parla di te. Non vedo l'ora di vederti. Un bacio da Giffoni. Io sono io. E posso continuare a esserlo anche con lui al mio fianco. Mi vergogno di non averlo capito prima. Ero troppo concentrata sulla mia sofferenza. Benvenuta Elena! Benvenuta Elena! Ciao Elena, sei bellissima, non vediamo l'ora di vederti. Benvenuta a Giffoni! Elena, benvenuta a Giffoni!